Musica Facci meglio di qualche politico, non chi conosci, sei uno importante oppure uno, non sei nessuno come noi, allora non serva a niente. Musica Sequestro di persona aggravata, ecco io, wanted, wanted. Mancava scritto wanted. Ma lei la, non so se ti servì. Diciamo la verità, wanted no. No, non c'è scritto wanted. Ma è la foto di uno ricercato. Ma lei la, non so se ti servì, non so se ti servì. Sì, ma sarebbe bello. Il caffè diventa meglio se l'italiano chiede per il caffè, ma il germano. Sì, non so se ti servì. Sì, non so se ti servì. Allora. Musica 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 Musica